Pensiero antico. Ma ricordo di domenica del mese agosto, sta via Ruccella dove sono cresciuto, e mo non ci sta più. Sotto i miei giorni, aria, sole, guaglione. Traseva dei balconi, un'aria frizzicarella, un'arietta di mezza estate, che faceva meglio respirare. Non dei vasci, quei talari aperti, all'aria, un coppio e seggio, cuscina e coperte. Là un balcone chineggia su mina, là sotto frisca una persiana scesa, una pianta d'erba cedra, e ora si dà. Che giornata quieta, che giornata d'estate. Fuori il balcone, appeso in faccia un muro, mazzi, sovere e mollune sotto il cavolo del sole a maturarsi povierne. Da finestra a finestra, come una festa, camicette, lenzuola, savanielle. In deccaiuola, canari e cardollucce si pure prive, libertà, cantavano e parevano felici i campani. Che giornata quieta, che giornata d'estate. A metà strada, un altarino addobbato, quei cannelle appicciate, gli ciurannante, fra quadre e quadrille, grosse e piccerille, e vuote inargentate. Quante! Aria, sole, guaglione, finestre, balcone. Attorno, una d'ora tra sedicce, cipolle e morzelle e bancone, arrosuliata a fuoco lento indetiano per un buono rauco. E dinte insalatiere già spezzate, o pirciatiello o maccaronesite. Voce lontana. Cosceronne figa truiane, una buona persiana. Ma ricordi rumene che lo mese augusto sta via Ruccella dove sono cresciuto. E mo non ci sta più. O pendono do vico, o candeliere in coppa a votte, sotto la frasca a bannera sistemava con in mano, inde spallungo, puparolo imbottito, mulignano, pallerisi. Pascali, torna a casa, può essere acceso. Carmeli, io lascio guaglioni in dos portone, state d'accordo. Aria, sole, guaglione, finestra, balcone. Chiunnando da baccare con la miccia, mocca alla porta, che mo si studava e mo si appicciava, tanto che chi voleva veramente fumare, una scatola di cerine, traseva a saccattare. Dai finestre, panare e panarelle scendevano e salivano, chine e vacanti. Signor, a calate, a isate. Hanno primo piano, a casa di Don Vincenzo Parolano, ommi danare, una casa all'era, senza pensiero. 3 figlie grosse e 4 piccerille. Don Vincenzo e la moglie. Una casa che o perché stava sempre ammoinata. Tavola e tavolella per chi traseva, o compare, la commare, o gainato, o cugina, qualche parente cara, si faceva sempre fastidio. Appena fatta sera, in luce appicciata e mise la stanza tutta illuminata, a tavola apparecchiata. Una papadella di cozzica, un'insalata ammiscata, alice in tortiere, e in terra d'indecata, qua neva, persica, percoca e asprini in dei prieti. Si mangiava, si rideva, una casa all'era, senza pensieri. Più là, dinda novascia, cuotolare accostata, tanto per far trasina lenza e sole, una figliola rassegnata, con la faccia bianca e stanca, vussata in danulietta per via una tosse infama che non le dava né pace né ricetta perché aveva addolorata, con la lampa appicciata innanzi in coppo con mo. E che lo poche sole che traseva da utolare accostata, una speranza in già diva. Chiunnando con la faccia avvampata di calore, a reto bancone, o pizzaiolo infurnava e sfurnava, casone imbottonato con la ricotta e pizza oggi a rotta. Pronto, poi esce, brioche, mangiate questo imbroglio, alleluia. O palazzo di rimpetto, un coppo marciapiede d'indecanista sotto la tarlatà frasella inzuccarata e taralla. Sale e pepe, canzoni tarallare. Guaglione e guaglioncello ci correvano felici e felici ci correva pure io. O taralla che passa, zucchero e butirra, a palatella, a bacchettella, come si sfrulea, sto taralla. E mi ricordo un balcone in chiuso che non sapeva guardare. A rete non ci chiagneva una figliola che campava sola e teneva un marito carcerato per via in un'ammorata che non ci stavi più. Appresso una vaiuola, quei bottiglie gazzose inserrate in do cascione, mise a offrire scareto o portone e in coppo canista quel limone dei giardini Sorrento e Villanova. Che frescura cadeva passandoci vicino e che odore di neve.
Aprisse 3 scaline e si scendeva in da cellulare. Quanta cosa ammoinata dintre a quella vetrina con lastre sengate, battune, fettuccelle, nastre colorate, ruccelli di cottone e pazzielle. Fuori appese sotto la porta, o mazze dei pupi, o prevete, a morte, a regina corrè, policenelle. Giù correva a cattare la carta velina per fare pallone e carte e catenelle. A sera, quando l'aria si faceva leggera e friscolella, quanta canzone dolce per l'oggi e l'uggetella cantata a file voci. Io te vorrei vasà, io te vorrei vasà, ma o caro non mi dici, e dice tu. Da caserma vicino a San Pasquale, un segnale, o silenzio, che la tromba pareva che suonava per tutto quanto, e ognuno si accuitava pensando a qualche cosa, una casa lontana, una partenza vicina, a un padre, a una mamma, a una sposa. E per giardino attorno quanta pace e promesse di gioventù. Ma ricordi un meno che do mese agosto, sta via l'uccello dove sono cresciuto, e mo non ci sta più. E ma ricordo sì, sotto Natale, acqua e gelo, finestre inserrate con il lastre appannato, ai fiori dei balconi purlanchelle attaccate e capone. Nanzi ai vasci, furnacelle e brasiere mise all'aria aperta per attezzare il fuoco, e a poco il fuoco si attazzava e si avvampava. Goppe i marciapiedi a fila, bancarelle e pasture e pazzielle, il re maggio, o voi quei pucorelle, a stella mattutina qua frezza. Dinte casa si squagliava sogno, io fumo e adore pareva una ricchezza. Mesa a strada, vicino lontano, o suono in zampogna. A mezzanotte, grossa e piccirilla, mia via, nanda Madonna tutta addorocchiata, a pregare Gesù Maria per una grazia e un perdono. E non gesteva una casa triste o all'era, che non metteva bambini in da rotta. Tracca, bengala, botte, che frastone. E mi ricordo pure in primavera, che schioppate viole per loggia e per balcone sotto il sole. Aria gentile e tupella, aria bella, aria sincera. Quanta motivo tornavano per l'aria a sospirare. Rosa che belli rose, e torna maggio. Ma ricordo sti tempi, a via l'uccello dove sono cresciuto, e mo non ci sta più.